Mima l'esultanza dei calciatori con... Giorgio Scalvini Attore per un giorno Cristiano Ronaldo Anche col verso Leonardo Bonucci R. Pupone Francesco Totti Qualcuno ha di sbagliare No sto scherzando Questo se non lo sai Lucman Non lo so Perché faccio così? Nuove esultanze di Lucman Giorgio Scalvini Di Giorgio No di Germania ragazza I miei complimenti come attore Hai un futuro anche come attore